Palloncini È da Natale che vivono con noi Ingenui e trasparenti Animaletti animo-vali Occupano metà dello spazio Si muovono e strusciano sulle seriche invisibili bave d'aria Mandano uno strillo e un pop Si aggrediti Poi scappano via e si fermano tremando appena Testa di gatto gialla, pesce azzurro Con che strane lune viviamo al posto di mobili morti Stuoie di paglia, pareti bianche Questi erranti, globi d'aria, sottile Rossi, verdi Che danno gioia Al cuore, come desideri O i liberi pavoni benedicenti Un vecchio terreno col dono di una penna Forgiata in metalli stellati Il tuo fratellino fa stridere il suo palloncino come un gatto Sembra vedere dall'altra parte un buffo mondo rosa da mangiare E morde Poi cade seduto Brocchetta grassa Contemplando un mondo chiaro come l'acqua Nel pugnetto Un brandello rosso 5 febbraio 1963 Silvia Platt